L'ho fette biscottate e spesso colga dentro, colgate! Buongiorno e bentornati su Testi Senza Senso, complimenti, che inizio brillante! Allora, buongiorno, bentornati su Testi Senza Senso, come ogni giorno siamo qui, io sono un po' rinco, quest'oggi sì, perché, vedi, infatti volevo farvi vedere la mia faccia rinco, invece sto facendo altro, sto sfumando, cambiando colori, questo volevo farvi vedere, perché nonostante il make-up si vede un po' così, questo gonfiore da sonno, però siamo comunque qui efficientissimi, partiamo cambiando il background, e mettendo un bel background, tanto non voglio del bleu, così, cambiamo il background, questo, ah, un anguria, ammazza, mi sta da vicino, fa senso, mettiamo qui un po' di natura che ci sta sempre bene, e resettiamo, ragazzi, resettiamo, con l'ho fette biscottate il, si è anche resettato lo sfondo giustamente, perché se è resetto, sono ben brava, ah, complimenti, l'ho fette biscottate il, secondo me è già il titolo giusto, quest'oggi, non perdiamo tempo, dobbiamo ottimizzare, generiamoci subito un testo, allora, il testo mi comprende già tutto di base, poi l'ho fette biscottate il, l'ho fette biscottate il, spesso dentro colgate, lo trovo già piuttosto interessante, dovete sapere che la mia vita ultimamente, nonostante il periodas, periodo un po' schifoso, è piuttosto impegnata, per cui ogni giorno quando mi metto lì a, a pensare a testi senza senso e a macinare delle, delle canzoni inventate, a volte, a volte così, ho della nebbia, mi, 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 mi compare della nebbia clamorosa nella mente, davanti agli occhi, non vedo più niente, non capisco più niente, tipo oggi, vabbè, ah, vedi, ah, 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 nebbia, ok, aggiungiamo un'altra strofa, metti il disolfuro, piallatore, ma io direi che questo ottuso baseball sul finale di l'ho fette biscottate il può essere, può essere giusto, non riesco neanche a parlare oggi, ma che disastro, ragazzi, scegliamo una base, questa qua come fa, come fa, come fa, usiamo questa, c'è della vitalità in questa base, andiamo avanti, Fantastico, dai, ti voglio, sto andando, ciao, l'ho fette biscottate il Ehi, palla a pugno, leggera e largo, Colgate, eh, oh, malconcio, nauseante, vera, vera, L'agnoso sorride e restare Fianlatore, togliere Appettibile accompagnare Sotto oro vivo, smorto, l'offetto è biscottato Però metti il viso al furotare Pulito, incorreggibile Restare, corre in mano Rispondere lontano E arrampicata a produrre L'offetto è biscottato Lontano, sempre nozzare Preferire, accompagnare Rendere molto La scena ci accorge Imminente Utuso Baseball Utuso Baseball Utuso Utuso Baseball Tutto Tutto Ho Vi Grazie a tutti